Sono straniera, sono nata e cresciuta in Italia. Io non nego le mie origini, ma casa mia è in Italia e mi sento italiana. Il Marocco lo adoro, sì, però lo sento più il paese dei miei che mio. Non so se mi capisci. Non lo so, io non ci ho mai pensato prima e davo per scontato che io fossi italiana. E la discussione finì, almeno in quel giorno, con un silenzio che diceva tanto. Passo un anno e vado alle medie, emozionata e un po' spaventata dalle novità. Siccome mia mamma durante l'estate mi aveva insegnato un po' di francese con la pronuncia giusta, la mia insegnante, fin dalla prima lezione, aveva notato ciò e mi disse: «Brava, è una bella pronuncia, da dove vieni?» E io pensai in quel momento: «Ancora? Ma cosa vuol dire da dove vengo? Da Reggio Emilia, no? Ah, forse voleva dire da dove vengono i miei genitori. Cara prof, i miei genitori vengono dal Marocco, mentre io sono nata a Reggio Emilia. Adesso, per favore, chiariamo la faccenda. Non chiamatemi mai straniera o immigrata. A voi la scelta, potete chiamarmi italo-araba o italo-marocchina, ma non sono affatto straniera. I miei genitori decisero anni fa di immigrare, ma sono venuti in Italia. Ma io non ho mai immigrato. Sono nata in Italia, per cui mi sento italiana. Non so con quale percentuale, però lo sono, perché lo sento dentro e lo credo. Sento come se il Marocco fosse mio padre e l'Italia mia madre. E nessuno potrebbe mai togliermi dal cuore uno dei due. Questa non è solo la mia storia, ma è la storia di tutti i bambini e ragazzi, figli di immigrati, che sono nati in Italia e che purtroppo riscontrano, oltre questi stessi miei problemi, altri problemi. Da qua vorrei lanciare un messaggio. Concedete la cittadinanza italiana a tutti i nativi, risparmiateci tutti i problemi inutili che non finiscono mai e smettetela di farci vivere situazioni che ci fanno sentire quello che non siamo. Lasciateci studiare e costruire il nostro futuro con serenità e ricordatevi che italiani lo sentiamo e lo siamo davvero.